Da molto tempo oramai vivo su questa collina e ancora adesso non so se è un sogno o realtà, eppure non sono libero perché il mio mondo finisce al di là di questi cancelli. Da bambino vivevo come dentro uno specchio e non riuscivo a capire cosa ci fosse al di là. Prigioniero dei miei fantasmi, solo con la mia fantasia io cercavo di fuggire. Nel paese poi tutti mi chiamavano il matto, perché passavo le ore a fissare il mare. Io invece aspettavo di vedere spuntare dalla nebbia del mattino una nave senza vele. Così anche mia madre mi ha tenuto nascosto, perché un figlio diverso è una vergogna per tutti, come se il mio dolore non fosse importante. E allora perché amare? Perché? Facile per me ricordare, e forse non lo voglio, quanti giorni ho passato a tremare, nascondendomi dietro un bicchiere, e le notti passate per strada, aspettando solo di morire, e al mattino ricominciare. Ho volato più in alto del sole con le ali della follia, ho vagato per mondi lontani senza poterli sfiorare, poi all'improvviso mi sono trovato dentro una stanza e senza ali non posso volare. Per non dare fastidio mi hanno portato su questa collina, legato come un maiale per non poter fare più male, rinchiuso dietro le sbarre come un animale, urlavo per farmi sentire. La prima volta che ho varcato i cancelli mi son sentito perduto nel vedere tutte quelle persone fare cose senza senso, andare in fretta senza guardare, correre e imprecare, e questo essere normali. Da poco tempo oramai non vivo sulla collina e ora riesco a vedere cosa c'è al di là. Vedo il mare, il suo spazio infinito, il cielo e il suo orizzonte,
il volo dei gabbiani.